3 giorni di convegno sulla toponomastica alpina per studiare e valorizzare il territorio della montagna bellunese. Si svolgerà il 28 e 29 settembre a Palazzo Poli de Pol, sede del municipio di San Pietro di Cadore, il terzo giorno presso il Museo Etnografico Dolomiti di Serravalle di Cesimaggiore, un simposio organizzato dalla provincia di Belluno grazie a finanziamenti regionali. La toponomastica ricongiunge i territori, fa capire come la stessa nozione, lo stesso punto di partenza dell'individuazione di un luogo è sposato in tutti quanti i diversi ambiti alpini. Se lo si ritrova in tantissime aree, è stato detto anche prima con la presentazione, in tantissime aree che vanno dalla zona del Tirolo, scendendo per la Carinzia, arrivando nel nostro Veneto, ma anche nel Friuli. Da Campedel a Rite, da Farra a Carpenada, da Noguer a Cividal, tanti nomi che magari fanno parte della consuetudine dei più, ma che hanno tutti una ragione e una storia, un po' ovunque, ma soprattutto perché il ladino lo vive prima da sindaco di Cibiana che da consigliere delegato alle minoranze linguistiche. Il Thubianotto, così come lo chiamiamo noi, ovvero il ladino che si è preservato grazie alle caratteristiche di isolamento di questo abitato che fino al 1912 non aveva neanche una strada carrozzabile, rappresenta oggi di fatto una vera e propria identità.